Sennò non lo posso bannare, c'hai prove? C'hai prove? Io pure lo chiedo, c'hai le prove? Ma cazzarola, se non posso non registrare, che prove c'hanno, forelli? Eh, vabbè. Guarda che su TS... Allora, io faccio un esempio stupido, però vabbè. Il TS di Luc, però ce l'avete presente? Nelle stanze pubbliche, no? Anche se ce ne sono una, no? Chi ci sta sempre? E che scendete, vedi? Chi ci sta sempre fisso dentro, uno staffer, uno più staffer. Eh beh, una sola. Eh beh. E quindi, queste cose non accadono. Poi il TS di Luc è gestito bene, oltre... Non possiamo dire che il TS di Luc è gestito male. Giusto? O sbaglio? Giustissimo. È gestito male. Guarda, io manco intirei. No, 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 no. Mi ha gestito malissimo, perché non mi hanno potuto mettere staff. Veramente. A te mi hanno fatto bene a non mettersi staffer. Fatto bene a Luc ha avuto un buon ragionamento. Pure là, pure là, un tempo mi conoscevano tutti, tutti. Parlo come un testo di cazzo. No, no. Raga, io adesso dovrei entrare, un salotto due, perché c'è gente. Vado un attimo, è senza pubblico, vediamo chi c'è. Ma infatti, andiamo a rompere il cazzo. Che palle. Quante? Ah, ma su... Duke, arrivo. Microphone activated. Ecco, potrai. Oh, maISH Good. Guarda. Guarda, guarda. Dai, Pluto8s. calici e questi ragazzi magici tito blocco mi ha fatto così non toccare me la mia famiglia sono tranquillo che fumo vaniglia corro forte siamo i primi in pista giovane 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 fuori classe giovane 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 fuori classe non c'è il quale senso il quale senso è il quale senso BUDDY JOINED YOUR CHANNEL Oioi Faccio ridi troppo Ma no Cosa? Nooo Sono tutti assi di rio e che fanno dare il battuto di merda Ah ok Vieni pure te vieni vieni bestia vieni Ooooooh Aiaa Vieni bestia Vieni bestia Raga Ma hai sentito che stanno a parlare questi? Hai sentito? Ho senso Ho sentito? Si L'organo di progettivo What the fuck? Li trovano sotto nel rossi caso Bestia Hm? Come va col fidanzato tuo? No non lo trovo non so più dov'è Ah cazzo Chi è il mio fidanzato scusami? Dai È giocato Cosa ho giocato? Hai detto non so più dov'è No l'ho perso non so dov'è Ma hai perso? Non lo ritrovi più Il dottore Non lo ritrovi più Ho fidanzato dottore Vabbè Dopo di questa mi suici Ma che cosa? Aspettate che non ho capito Non lo so Ieri sera a bestia Eh Stavo con Gaia io no? Ho detto ok voi siete fidanzati Ora mi devo cercare pure io un fidanzato E andato in stanza c'era uno che si chiamava Dottore Dottore qualcosa Dottor Boh Eh Ecco questo è il mio fidanzato Eh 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 no perché oggi dovevo Domani devo andare al teatro E quindi Scialanzo sto fino a tardi Molta scialanzo Ti rito? Eh ehm Scialanzo Scialanzo Questa scusa eh Bella figa mi presento Sono Sono capitano a me Bravo Capitano a me Oh mamma posso perdere la musica sulle casse? Grazie per la risposta Ma no ha detto di no Ha detto di Di no Ma Guarda come si eh Guarda come si eh Mi hai detto di no. E' stato unako Non there Eo Dove Non there Non there Non there Up But I just wanna roll it, roll it, roll it, roll it, roll it Gimbi Zip bere bere o tre collana al collo sembra un doppio gelato una ragazza come un cono gelato su di con un doppio carpiato un fior di latte si un cono gelato i love you i love you i love you i love you channel switched Vai mille cuori ragazzi, stiamo finendo le ripete del video, siamo sul tetto, grazie mille a tutti i ragazzi che sono venuti oggi, Nick dov'eri mannaggia Ehi, ah, come fai, come fai Ehi, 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 Massarenti squad baby Ah, ehi Non sono capo di sopra, nel capo di sotto, Massarenti di sopra Massarenti di sopra, giro la zona di sotto, giro porto le canne, poi faccio la raccolta Tanti fagli come in posta, canaglia vuole l'oscar, porto parchi faccio posta, poi faccio la raccolta Giro in giro, giro in giro, giro in giro, ehi, ehi, giro in giro, giro in giro, ehi, ehi Giro in giro, giro in giro, giro in giro, come i pazzi scatenati, come i cani slegati La mia merda non è sleale, ma i tuoi amici sono sfigati Chiama me Cappanigelle, sto, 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 alto come Bellinelli Non ne voglio sapere di problemi di altri Ho problemi che sono ricorrenti, qui le cazzate sono tante Giro come al mare, però sto in città, gigino con fintaccia come la guida Fumo sempre, se no non è vita, fumo sempre, se, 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 se Massarenti di sopra, fosse Massarenti di sotto Compare ma starebbe tranquillo, sempre solo in un posto Gira sempre e mi chiama, il dovere mi chiama Tu a mezzo dovere, come se fossi un indiano Faccio il giro dal giappo, chiede scemo allo tasto con mano Fumo ancora, scusa tanto, chiamami turco talebano Commissario non ho fumato tanto, dico sempre le strontate tanto Dico sempre le strontate tante, ehi, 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 ehi Faccio il giro dal giappo, ancora con lo Yando Canaglia a comando, si stiamo al comando Bolo città, bolo città, bolo città, bolo città Bolo ogni città, ehi, fumo quando non mangio Massarenti di sopra, giro la zona di sotto Giro porto le canne, poi faccio la raccolta Tanti falli come in posta, canaglia vuole l'Oscar Porto pacchi, faccio posta, poi faccio la raccolta Giro in giro, giro in giro, giro in giro, ehi, ehi Giro in giro, giro in giro, giro in giro, come i pazzi scazzanati, come i cani slegati La mia merda non è sleale, ma i tuoi amici sono sfigati Chiamano i capelli e gelle, sto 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 alto come Bellinelli Grazie a tutti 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 Grazie a tutti